Un caloroso benvenuto con l'appuntamento del quotidiano di informazione La Nazione Siciliana, Notizie.Sicilia, le notizie dalla parte delle siciliane e dei siciliani. Lo Statuto siciliano ha 75 anni. Autonomisti per scelta, indipendentisti solo se fosse necessario. Buon compleanno al nostro Statuto. La Carta Costituzionale della Sicilia ha compiuto 75 anni e precede di 2 anni la stessa Carta Costituzionale italiana. In questo lunghissimo periodo lo Statuto è stato sempre più disapplicato. La fine della guerra ha coinciso con il rafforzamento dei partiti nazionali e con la scomparsa dei partiti indipendentisti siciliani. Nel 1946 il MIS, Movimento per l'Indipendenza della Sicilia, aveva 500.000 di iscritti e tutti gli altri partiti non arrivavano a 100.000. L'autonomia non è quindi mai partita davvero ed è stata sostituita dallo strapotere dei partiti italiani, con pochissime e brevissime parentesi: Milazzo, Lombardo e adesso Musumeci, unici leader di partiti nati e sviluppati in Sicilia. Adesso è arrivata l'ora, dopo 3/4 di secolo, di una nuova forte stagione autonomista che rivendichi l'attuazione piena dello Statuto speciale a partire dal ripristino dell'Alta Corte, che non è mai stata formalmente abolita. Lo Statuto segnava un accordo pattizio tra due entità uguali, di cui una rinunciava all'indipendenza in cambio di un riconoscimento pienamente federale. Questo è lo spirito che va recuperato. Non è un caso né un regalo che l'Assemblea regionale siciliana sia un Parlamento come la Camera dei Deputati e il Senato della Repubblica, che i suoi componenti siano deputati e non consiglieri regionali e abbiano il titolo di onorevoli come i componenti delle Camere, che la Regione, unica tra le regioni, non si chiami Regione Sicilia con il sostantivo, bensì Regione Siciliana con l'aggettivo, esattamente come la Repubblica, che non è Italia ma è italiana. Non è un caso, si tratta di un riconoscimento formale all'unicità delle nostre regioni e al patto stipulato con l'Italia. Ripartiamo dallo Statuto e rivendichiamone la piena applicazione. Si apra una trattativa su ogni articolo e Musumeci, come segnale, nomini i componenti siciliani dell'Alta Corte. Noi siamo autonomisti per scelta politica e non abbiamo nessuna velleità separatista. Saremmo indipendenti soltanto se ciò si rendesse necessario a causa della costante disapplicazione dello Statuto. Nel 75° anniversario della nostra Carta riscopriamo il nostro orgoglio di essere siciliani prima che italiani ed europei. Ma per fare tutto questo forse occorrerebbe un partito. Bene, facciamolo. Resto al Sud in Sicilia, aperti i termini per le richieste. Credito d'imposta 2021 per le start-up beneficiarie. Per favorire la ripresa economica e sostenere le start-up siciliane messe in difficoltà dalla pandemia, la Regione siciliana rende disponibile anche per l'annualità 2021 a chi ha scelto di avviare le proprie attività imprenditoriali in Sicilia usufruendo degli incentivi Resto al Sud, uno strumento finanziario rafforzato con il quale sostenere lo sviluppo di impresa e il contrastare l'emigrazione di giovani professionalità. Dal 15 al 31 maggio, pertanto, sarà possibile presentare l'istanza ai fini del riconoscimento per l'anno 2021 del contributo erogabile sotto forma di credito d'imposta riservato ai soggetti beneficiari della misura agevolativa Resto al Sud. I fondi disponibili per l'anno 2021 ammontano a 1.700.000 euro. Il credito è parametrato ad alcune voci di imposta di spettanza regionale, tra le quali l'addizionale regionale IRPEF, la tassa automobilistica e l'imposta di registro ipotecaria e catastale e di bollo per l'acquisto di beni immobili ricadenti nel territorio regionale purché connessi allo svolgimento dell'attività. Come lo scorso anno ha dichiarato il vicepresidente ed assessore all'economia della regione siciliana Gaetano Armao, le start-up beneficiarie di Resto al Sud possono contare su un ulteriore contributo sotto forma di credito d'imposta che mira ad accrescere l'efficacia sul territorio regionale della misura agevolativa gestita a livello nazionale da Invitalia. La misura, conosciuta anche come Resto in Sicilia, è destinata a proteggere le neoimprese siciliane dall'onda anomala causata dalla pandemia e rientra tra le iniziative che il governo Musumeci sta mettendo in atto al fine di mettere in condizione di sicurezza le attività economiche siciliane. Incendi, agricoltori, custodi del territorio, protocollo d'intesa tra regioni e associazioni di categoria.
la Regione Siciliana e gli imprenditori agricoli, insieme per rendere più incisiva la prevenzione e la lotta agli incendi boschivi. A Palazzo d'Orleans è stato firmato un protocollo d'intesa che renderà più efficace il controllo delle campagne e delle foreste nell'isola grazie alla partecipazione attiva degli agricoltori che diventeranno così custodi del territorio. L'accordo è stato siglato dai dirigenti generali di settore con i rappresentanti delle associazioni di categoria, Coldiretti, SCIA, Confagricoltura, Copagri, Terra e Vita, Unione Coltivatori. Creare soluzioni innovative per la campagna antincendio, afferma l'assessore al territorio e ambiente Toto Cordaro, presente alla firma dell'intesa, non significa soltanto utilizzare strumenti tecnologici come i droni, ma anche trovare soluzioni che sulla base dei rapporti umani, della presenza sul territorio e di una collaborazione istituzionale concreta possano dare risposte effettive. La tutela di chi vive della terra diventa fondamentale perché i primi ad avere interesse a mantenere integro il territorio ed evitare che si appicchino e si propaghino gli incendi sono proprio loro. Secondo l'intesa, l'attività degli agricoltori contribuirà attivamente alla sorveglianza del territorio, alla segnalazione tempestiva dei roghi e consentirà di mettere in campo buone pratiche di prevenzione come dei cespugliamenti di terreni incolti e realizzazione di fasce parafuoco. Cancelliamo Bixio e Cialdini dai nomi delle strade siciliane. Giusta e coraggiosa iniziativa di Aricò, Galluzzo e Zitelli, deputati diventerà bellissima. Finalmente un disegno di legge che ha il coraggio di leggere la storia della Sicilia ai tempi dell'invasione garibaldina, supportata dalle navi britanniche. Il DDL è significativo già a partire dal titolo: rimozione dalla toponomastica dei comuni della Sicilia dei nomi di autori di stragi perpetrate contro la popolazione civile da parte di ufficiali garibaldini. E al di là della posizione di ciascuno su quella che qualcuno definisce epopea garibaldina e che per noi fu invece soltanto invasione senza dichiarazione di guerra, quelle stragi ci furono davvero e molte di esse furono al servizio dei nuovi padroni inglesi contro coloro che si erano permessi di toccare i loro possedimenti. E alcuni generali garibaldini si distinsero come autori di quelle stragi e per la loro ferocia. Uno dei più crudeli fu Nino Bixio, che represse nel sangue le proteste di Bronte e non solo, senza fare distinzione fra colpevoli e innocenti. E il feroce carnefice ha 106 strade a lui intitolate in Sicilia. E poi il generale Pietro Quintino, il generale Raffaele Cadorna e il generale Enrico Cialdini, tutti assassini di rara ferocia che certo non meritano di essere ricordati nei nomi delle nostre strade. Oggi è tutto. Per l'informazione della Nazione Siciliana, notizie.sicilia e appuntamento alla prossima edizione.